Buonasera e ben ritrovati. Terzo appuntamento con La città che vorrei, l'approfondimento informativo sulla Tenda TV in vista dell'appuntamento elettorale dell'8 e 9 giugno, quando anche noi vittoriesi saremo chiamati a eleggere il nuovo consiglio comunale e il nuovo sindaco della città. Dopo aver avuto qui ospite ed aver intervistato Mirella Bagliana, prima candidata a sindaco, ospite della città che vorrei, proseguiamo in questo viaggio conoscendo gli altri candidati sindaco e questa sera abbiamo con noi il candidato sindaco Giovanni Braido. Buonasera. Buonasera a lei, alla redazione e ai cittadini di Vittorio Veneto. Se non sbaglio questa è la prima volta per lei negli studi della Tenda TV. Sì, è la prima volta. Quindi prima esperienza. Ecco, nella nostra emittente. Vi ricordo che come sempre potete inviarci le vostre domande che porremo al candidato sindaco Giovanni Braido, come inviandoci un SMS o un WhatsApp al numero che vedete anche in sovraimpressione, che è il 348 21 11 373. Allora, prima di entrare nel vivo con le domande, una piccola presentazione biografica del candidato sindaco Giovanni Braido, che ha 58 anni, è un avvocato, è leghista ed è stato vice sindaco della città dal 1999 al 2009 durante le due amministrazioni del sindaco Giancarlo Scottà. Allora, iniziamo proprio dalla domanda classica: perché ha deciso di candidarsi a sindaco? Ma diciamo che non ho deciso. Io ho fatto 10 anni dal 1999 al 2009 con Giancarlo Scottà. Dopodiché per vari motivi ho deciso di ritirarmi dalla vita politica e quindi per 15 anni ho fatto la mia professione di avvocato. Poi ultimamente, un paio d'anni fa, qualche amico mi ha chiesto perché non mi candidassi sindaco, visto che dicevano che l'attuale sindaco Miato non si sarebbe più ricandidato. Ci ho pensato, non è stata un parto immediato. Ho sciolto la riserva a novembre del 2023 e quindi ho deciso di scendere in campo, come si direbbe. Sì, tanto stiamo vedendo le immagini della presentazione di qualche settimana fa della sua candidatura a sindaco. Vediamo anche nelle immagini c'era il governatore del Veneto Luca Zaia. Abbiamo detto che lei è un leghista, ma stiamo vedendo anche altri simboli. Sì. Quali sono le liste che la sostengono? Beh, le liste che mi sostengono sono la mia lista, poi Forza Vittorio, Indipendenza Veneta e la lista Fratelli d'Italia. Ok. Oltre alla Lega, naturalmente. Certo, e stavamo proprio sempre vedendo anche delle immagini, abbiamo visto come spiccava in questa presentazione il leone di San Marco, un simbolo che insomma aveva... Che è caro a noi veneti. Lei leghista, però insomma la bandiera della Lega, la vediamo nelle immagini, era rilegata lì su un angolino. Qualche segnale? No, assolutamente, me ne accorgo adesso, a dir la verità. Non ho percepito alcun sintomo di questo tipo, assolutamente. Ecco, la sua candidatura arriva anche in un momento in cui la Lega vittoriese ha registrato una scissione tutta partita giusto per fare un piccolo riassunto magari per chi non ha seguito le cronache di queste settimane, dall'espulsione dal partito di Gian Antonio D'Arè, e poi c'è stata da parte della Lega l'indicazione di candidato sindaco di Giovanni Braido e poi lo strappo con Gianluca Posocco e la maggioranza uscente che è quindi scissa in due. Lei un po' tutta questa vicenda come l'ha vissuta, visto che ne è protagonista Sì. in diretto, insomma, suo malgrado? Ma diciamo che l'amministrazione uscente non è stata brillante, bisogna ammetterlo. Adesso non sto a fare le elencazioni delle cose che come cittadino, perché io ribadisco, non cerco sempre di vedere le cose da un'ottica da cittadino, non da esponente di partito o quant'altro. E diciamo è mancato l'entusiasmo, è mancata l'autorevolezza di chi doveva esplicitarla, sono mancati tanti fattori che hanno portato ad
dei contrasti che si sono sempre più, diciamo così, aperti, anche perché, ribadisco, senza per carità voler colpevolizzare qualcuno, perché poi il sindaco è difficile farlo per tutti, però non c'è stata, secondo me, ribadisco da esterno, la volontà di capire e di ricompattarsi. Lei, abbiamo detto, è stato per 10 anni, dal 99 al 2009, vice sindaco, poi ha lasciato la scena politica amministrativa per 15 anni. Sì. Quindi, da osservatore esterno, questa città in questi 15 anni come l'ha vista? Sono un po' di parte, però devo dire che, come ho sempre detto, i 10 anni che abbiamo fatto insieme a Giancarlo Scottà sono stati degli anni, specialmente i primi 5 anni, eravamo veramente dei cittadini di partito, ma dei cittadini che volevano il bene della città, cioè non c'era una visione politica della cosa. Per noi l'importante era rilanciare la città. E devo dire che lo abbiamo anche fatto, nel senso che sono state fatte delle opere come l'ospedale di Serravalle, i sensi unici, il traforo di Sant'Augusta, molteplici manifestazioni che hanno sicuramente, del resto abbiamo avuto anche la conferma nel 2004, per cui sicuramente i cittadini ci hanno premiato, hanno capito che avevamo lavorato bene. E quindi devo dire, da questo punto di vista siamo stati, come dire, premiati, abbiamo come dire, preso l'onda lunga, e poi, diciamo, c'è stato, secondo me, un declino che a prescindere, ribadisco, dai partiti, perché secondo me poi è molto importante la figura del sindaco e della squadra, cioè poche idee ma chiare, non tante ma confuse, e c'è stato un declino dovuto anche, secondo me, a una visione più politica che amministrativa della città. Entriamo quindi adesso nel merito del programma elettorale. Lei ha appena detto poche idee chiare, se non sbaglio, insomma, lei, se eletto, ha già in mente un programma opere pubbliche proprio spicciolo. Sì, l'ho detto, anche se mi chiamano il vice sindaco dei buchi, io sono anche orgoglioso. La prima cosa che ho detto, bisogna fare ordinaria manutenzione, parlo di lavori pubblici, ma all'interno dell'ordinario fare determinate opere che possiamo fare senza dover andare col cappello a chiedere l'elemosina. Ecco, vediamo dalle immagini una di quelle manutenzioni che lei più volte ha citato in questa campagna elettorale. Marciapiede. C'è stato il 25 aprile, io mi chiedo come un sindaco possa permettere che ci siano le associazioni combattentistiche che vanno così, sono lì, e c'è questo marciapiede che saranno 10 anni che è così. Io credo che una mezza giornata mi metto io e un tecnico con la pala e col cemento e la metto a posto, insomma. Anche il fatto che poi l'abbiamo più volte detto anche nel corso di questa iniziale campagna elettorale, secondo me, se lo metti a posto non è che dimostri di aver sbagliato, dimostri di aver buon senso, quello che non c'è stato fino adesso. Poi, tornando, faccio il passo indietro sempre a questo programma opere pubbliche, c'è un'opera pubblica che lei ha annunciato avrà la priorità. Assolutamente, la piscina di Vittorio Veneto, perché diciamo è stata fatta negli anni 70 dall'allora sindaco Toffoli, e secondo me, quando parliamo anche di turismo, quando parliamo di rilancio della città, senza così fantasticare, come ho sempre detto, se tu costruisci una nuova piscina di livello, ecco perché ho chiesto anche la collaborazione di Laura Spinadin, che è stata una campionessa di nuoto notevole, perché mi dia le indicazioni anche su come farla. E secondo me esiste il turismo sportivo, cioè la piscina, sistemare il palazzetto dello sport, dietro abbiamo il campo di atletica che ho visto l'altro giorno quando siamo andati a premiare i ragazzini del rugby, è bellissima, cioè è un polo sportivo che secondo me è di grande attrazione se viene valorizzato, e non occorre, ribadisco, grandi pensieri e grandi finanziamenti, ce la possiamo fare da soli. Ecco, a proposito di piscina, lei organizza sabato 4 maggio alle ore 11 al bar proprio delle piscine un incontro pubblico. Sì, e ho voluto fortemente questo incontro pubblico perché
È vero che verba volant e scripta manent, però voglio dare tangibile dimostrazione che se diventerò sindaco, quello sarà la prima opera pubblica che io metterò nel primo piano opere pubbliche di Vittorio Veneto. Ecco, lei è anche un fruitore, Sì, adesso andiamo sul personale, svegliamo, insomma lei è un assiduo frequentatore di questo impianto, quindi le vive anche personalmente? C'è questo disagio? Sì, c'è questo disagio che non è un disagio di ieri, nemmeno dell'altro ieri, diciamo che è percepibile, ci sono state promesse che non sono state mantenute e quindi diciamo c'è un po' di tristezza, diciamo, da parte degli operatori, perché ribadisco, potremo lì anche fare delle manifestazioni di livello nazionale, insomma, quindi anche avendo conoscenze a livello regionale e a livello anche della provincia di Treviso. Oggi mi sono trovato con il sindaco di Treviso, abbiamo discusso un po' anche di queste cose, abbiamo così un collegamento comune provincia-Treviso che, se viene valorizzato, può portare i suoi frutti, come lo fece del resto tra il 99 e il 2009 con Luca Quindi Zaia. I soldi, insomma, se si vogliono, dice, si possono trovare? Ci sono, perché ogni piano opere pubbliche puoi spendere sui 4-5 milioni a piano. Quindi voglio dire, come dicevo prima, 2 milioni di euro tra asfaltature e arredo urbano, 2 milioni di piscine, e andiamo avanti di questa maniera, riusciamo anche, come dire, a valorizzare la città. Vede, l'altro giorno, come ho detto, avevo trovato una signora ipovedente, l'ho accompagnata in stazione e lei mi diceva: vede, qua c'è la buca, qui c'è il marciapiede sconnesso, perché poi ciò che dispiace è che gli amministratori, quando diventano amministratori, sembra che si dimentichino di dove vivono. E invece è proprio quello che è il bello, il potere, tra virgolette, di poter chiamare il tecnico e dire: guarda che c'è un buco, magari se vieni a metterlo a posto, dà soddisfazione, almeno a me dava soddisfazione quando lo facevo. Passiamo dalle manutenzioni e le opere pubbliche al sociale e affrontiamo questo tema anche con una domanda che ci arriva da una telespettatrice, Giulia, dice di essere una mamma e le chiede: come mai nel suo programma pubblicato sui volantini in distribuzione non compare la parola sociale? Sembra che la sua attenzione sia tutta orientata al fare cose, come se occuparsi della fragilità non fosse una priorità. Non è che sposa la tesi del vostro candidato europeo che ha dichiarato che i diversi devono essere trattati a parte? No, assolutamente, anzi abbiamo delle sensibilità notevoli per quello che riguarda il sociale, l'abbiamo sempre avuto, almeno per quello che riguarda il mio mandato, non c'è assolutamente nessuna, anzi abbiamo assistito ad un convegno che è stato fatto da Michele Toffoli sul co-housing, sui problemi degli anziani, ed è stato molto interessante perché, dicendolo brevemente, l'esame che veniva preso è che diceva questo medico, dottor Dei Tos, che è stato direttore dell'USL, diceva: una volta si nasceva e si moriva. Adesso giustamente dice: abbiamo talmente tanti medicinali, tante possibilità di intervenire, che un uomo nasce, ma prima di morire, magari pur avendo una patologia grave, vive 10-15 anni. Ed è lì che si sviluppa il problema, diciamo, cognitivo, della depressione, della solitudine, di tutti questi fattori che sono assolutamente in aumento, specialmente al giorno d'oggi con questi social e quant'altro. Io appartengo, e lo dico anche orgogliosamente, a una generazione in cui ci si trovava, si parlava, si faceva baruffa, si dicevano le cose, ma c'era un rapporto umano che secondo me è fondamentale. Invece vedo anche in questa campagna elettorale si gioca molto di social, molto di telematico e poco si discute di temi come questo, ma bisognerebbe discuterne più di persona, più personalmente, più faccia a faccia, non in maniera così con il tweet o quant'altro. Comunque che la signora stia tranquilla, che già avevo detto, per esempio, gli appartamenti in via Galileo Galilei, quelli che appartenevano all'esercito, anche quello è un nucleo di appartamenti in cui si potrebbe, ad esempio, valorizzare questo famoso co-housing, oppure anche per quello che riguarda i giovani, l'edilizia agevolata,
e quindi anche in questo caso vediamo che la struttura c'è. I soldi non sono tanti da investire, basta avere, ribadisco, poche idee ma chiare. E a proposito di sociale e anche campagna elettorale via social, c'è un manifesto che la ritratta insieme alla candidata sindaca Bagliana e il consigliere comunale Giancarlo Scottà, e come si legge, insomma, l'appellativo che vi è stato dato è gli irresponsabili. Il dramma è che chi lo ha fatto è anche un avvocato, ma per il resto sorrido perché fa parte, diciamo, delle campagne elettorali, o strappano i manifesti o mettono in giro questi bigliettini. Io, lo sanno tutti, come abbiamo detto prima, non sono in consiglio comunale da 15 anni, per cui se sono irresponsabile perché, non so, sono candidato del centrodestra, va bene, mi assumo questa responsabilità, però non mi va di far polemica su queste cose che trovano il tempo che trovano, sì. Sinceramente. Era un volantino, mi sono dimenticata di specificarlo prima, che era stato distribuito in città e sui social dopo che in uno degli ultimi consigli comunali erano stati rigettati alcuni punti che contenevano anche degli interventi a carattere sociale per il Palazzo Piazzoni, il co-housing, la palazzina di Via Galilei per persone disabili, e poi anche la discarica di Forcal, punti che poi sono stati riportati nell'ultimo consiglio comunale della scorsa settimana e che sono stati poi approvati all'unanimità. Quindi c'è stata... Sì. Diciamo comunque, sempre per il discorso dell'autorevolezza, che questi non sono punti che si portano a 4 anni, 10 mesi dalla fine di un mandato, quando poi saresti già nel cosiddetto semestre bianco, quindi già questo denota lo spessore di questa amministrazione, per cui lascio poi ai cittadini decidere e valutare. Come ho sempre detto, Vittorio Veneto avrà il sindaco che si merita, ma lo dico con estrema serenità d'animo, senza alcuna presunzione. E veniamo al Quadrilatero, che è uno spazio del centro città che lei conosce bene, avendo, possiamo dire, lo studio lì. Due le questioni che le sottopongo: la questione sicurezza, con delle frequentazioni da parte di giovani, insomma, sopra le righe, e le vetrine buie. Qualcuna comunque si sta anche già riempiendo, visto che domani, il 1° maggio, apre proprio lì una bella Treno cosa, di Bogotà, una bella cosa, perché Vittorio Veneto ha bisogno di un centro commerciale come c'era 10, 15, 20 anni fa, e purtroppo una serie di problematiche ha portato ad una chiusura che però, diciamo, non riguarda, perché noi tendiamo sempre a parlare del centro, ma io, come sempre, con le mie passeggiate, l'altro giorno andavo verso Marson, per esempio, Ceneda, e ci sono tantissimi negozi chiusi, lo stesso per Serravalle ce ne sono, siamo un po' a chiazza di leopardo. È chiaro che in questo caso ci vorrebbe un intervento keynesiano, cioè un aiuto pubblico a chi vuole aprire nuove attività, però giustamente un mio collega mi ha detto sì, tu puoi abbassare il canone o aiutare a pagare il canone, però se non c'è movimento non viene nessuno. E allora bisognerebbe fare una riflessione su quello che è stato il centenario della Vittoria. Noi abbiamo una città che è città della Vittoria, città medaglia d'oro della Resistenza. Un altro mio amico giustamente mi diceva sempre, guardando le piccole cose, dice, e devo dire che gli do ragione, ha detto: perché non mettete all'inizio, a sud e a nord dell'entrata, una piazzola fiorita con uno schermo digitale, Museo del Cenemese, Museo della Battaglia, Castello del Vescovo? I turisti, 10 che passano, 2 se vedono, come tutti quando vediamo le lucine, vedono questo schermo, questo palco fiorito, magari di 10, 2 si fermano e vanno a vedere queste cose, perché poi Vittorio Veneto è una città bellissima, noi non ce ne rendiamo conto di quanto sia bella e pulita a prescindere dalla colorazione politica. Per cui, insomma, ci vuole un po' di entusiasmo e un po' di riuscire a sfruttare quelle cose che abbiamo, ma non abbiamo mai, per indolenza, non abbiamo mai usufruito. Vede, anche Villa Croze. Villa Croze è bellissima, ma ci costa decine di migliaia di euro di spese.
Ma cosa si fa a Villa Croze? Villa Croze è la sede della Galleria Civica. Dove c'è la famosa collezione Paludetti che è stata donata al comune con il vincolo di esporla, che, insomma, si potrebbe usare in altro modo, voglio dire, Villa Croze. Adesso non mi viene in mente come potrebbe essere utilizzata, però insomma ci sono soluzioni alternative, abbiamo molti stabili, belli, ristrutturati che non vengono usati e purtroppo abbiamo molti stabili non ristrutturati che sono lì dispersi e che purtroppo lo rimarranno per molto tempo, tranne la scuola Cosmo in centro che se posso la farei abbattere per creare un parcheggio libero, anche lì non credo ci siano grandi costi per abbattere quella scuola e quindi creare dei parcheggi liberi un po' come l'area ex Zanussi a Conegliano. Conegliano vive grazie a quel polmone che è brutto da vedersi ma che permette a tanti cittadini, a tanti lavoratori di parcheggiare la macchina senza dover pagare. Ecco, abbiamo sentito temi a lei cari il decoro, però c'è anche quello della sicurezza, il ritorno lì sul quadrilatero. Lei c'è quello e ci sono altre questioni, tipo lei sollevava anche il fatto che la gente va in bicicletta sui marciapiedi. È vergognoso perché, diciamolo subito, sono sia italiani che stranieri, tanto per essere chiari. Forse un po' di più extracomunitari, ma questa non è colpa loro secondo me, è della struttura che li ospita che magari dovrebbe, dargli lumi e regolamentare, cioè e spiegare a queste persone come ci si deve comportare quando si è ospiti. Probabilmente se gli fosse detto non lo farebbero, poi c'è qualcuno che lo fa apposta, però voglio dire, nell'insieme si ritorna sempre sul discorso, se ti parli, se mi mandi una nota alla Caritas con scritto guardate che non si può fare, il famoso regolamento comunale di polizia locale che è stato approvato, ti dice tutti i tuoi diritti e tutti i tuoi doveri. Quando uno si sposa, oltre alla Costituzione, gli darai pure quello, così il cittadino vede quello che può fare e quello che non può fare. Ci arriva una domanda da Fabio, dice il settore deficitario dell'amministrazione uscente, nonostante gli stanziamenti di bilancio più volte pubblicizzati, è stato quello dei lavori pubblici, assessorato in capo ad un componente del suo schieramento. Secondo lei da cosa è dipeso? Incapacità politica o degli uffici? Se verrà eletto, come pensa di rimediare? Bruno Fasan è un amico. Però diciamo è una persona troppo buona a volte e anche lui secondo me, non me ne voglia, ha mancato un po' di autorevolezza, ma non solo, diciamo che forse anche all'interno dell'amministrazione c'è qualcuno, diciamo così come si dice da noi, che gli ha fatto la foglia, nel senso che un po' gli ha impedito di lavorare come doveva ed in effetti ecco che poi sono scoppiate le crisi amministrative che sono accadute, perché ovviamente c'era sicuramente una situazione di contrasto, forse anche predeterminata, preordinata per come dire, scalzarlo e così. Beghe politiche che al cittadino non devono interessare perché quando si amministra, non si fa politica. Per quello che riguarda, se dovessi andare io, prenderò io il referato dei lavori pubblici, ho avuto sempre un ottimo rapporto con i lavori pubblici, come le dicevo prima fuori onda, e richiamerò, se vorranno venire quei dirigenti che se ne sono andati o sono stati messi in condizioni di andarsene, perché i giovani, quelli che sono stati assunti, per poter lavorare bene devono avere delle persone che gli insegnino a lavorare e a crescere. È chiaro che se se ne vanno tutti, magari un amministratore si sarebbe dovuto chiedere o un assessore al personale perché se ne vanno, magari parlandogli, non lasciandogli andare, perché non è vero che se vai a Sacile perché sei in Friuli prendi più soldi, prenderai 100 euro in più e ne spendi il doppio solo per andare a lavorare, quindi anche lì ci voleva un attimino di più acume.
Un'altra domanda che ci arriva da un telespettatore, questa sera sono molto interattivi. Allora, abbiamo parlato, dice, di turismo e di sport, però non c'è un hotel che possa ospitare gruppi numerosi che arrivano in città con pullman. Vedi l'unico hotel capiente, l'ex Terme. Anche questo è frutto di una politica decennale di tristezza politica e amministrativa. Vero che il Terme è privato, quindi non è che il comune possa come dire, acquistare un hotel, ovviamente è fuori luogo, però è ovvio che se non c'è attrattività nessuno apre. Dicevo anche prima, quando parlavo del centenario della vittoria, qualsiasi luogo o qualsiasi paese dove è nata una persona famosa lo hanno usato, dico Dante a Ravenna ad esempio, no? Cioè non esiste un negozio di souvenir della città della vittoria. Sembra strano, ma non c'è. Perché? Perché non è stata assolutamente pubblicizzata, valorizzata, specialmente nel centenario, la vittoria dell'Italia sull'impero austro-ungarico, non è stata valorizzata la guerra del 15-18 e la vittoria con tutte le conseguenze positive e anche qualcuna negativa che ebbe quell'epoca. Spostiamoci a Ceneda. Sì. Ecco, c'è questo grande contenitore vuoto che è Villa Papadopoli, che è un'amministrazione, insomma, l'intenzione di venderla, un'altra la ritira dal piano alienazioni. Nel frattempo questo immobile, come è evidente a tutti, si fa di giorno in giorno sempre più fatiscente. Io questa storia di Villa Papadopoli la sento da decenni e io come candidato sindaco, ma prima di tutto come cittadino, non voglio mentire ai vittoriesi. Villa Papadopoli, per essere ristrutturata, ha bisogno di un impegno di spesa minimo di 10 milioni di euro, che il Comune non ha. Quindi o si riesce a trovare un finanziamento adeguato, regionale, UE e quant'altro, e allora lì bisogna incaricare degli uffici preposti alla ricerca di determinati bandi, se no purtroppo, e dico purtroppo, Villa Papadopoli difficilmente potrà riavere una sua natura. È inutile parlare di tavoli, di concertazioni, di valutare, di vedere, vedremo. Bisogna essere realistici, dispiace, perché sicuramente dispiace, però lì un comune non può intervenire, anche perché comunque non basterebbero 2 piani opere pubbliche e non dovresti fare più niente. Poi faccio anche la domanda, benissimo, lo ristrutturiamo, e cosa ci facciamo? E chi lo mantiene? Perché poi è come la macchina, tutti riusciamo più o meno a comprare la macchina, ma bisogna mantenerla. E quindi delle due una, o la compri e la mantieni, o la compri o la tieni in garage. E sempre lì a Ceneda c'è comunque un problema oggettivo, che è quello della biblioteca comunale che scoppia un servizio molto fruito. Io adesso qui parlo da ignorante, nel senso che non so se si possa fare o pensare a una sede distaccata della biblioteca, nel senso che pensavo a Villa Croce, che è lì abbastanza inutilizzata, e pensavo si potesse, ma questo devono dirmelo gli esperti, io parlo così in questo momento da profano, non so se sia possibile creare, tra virgolette, 2 biblioteche, però non sarebbe neanche un'idea meschina e peregrina, secondo me, creare una biblioteca nel centro di Vittorio Veneto e una a Ceneda, in modo tale da poter usufruire di 2 siti dove andare a leggere i libri, insomma. Ci arriva un'altra domanda che riguarda l'ospedale di Costa. Viene evidenziato da un telespettatore che un po' alla volta sta perdendo reparti interi che vengono trasferiti all'ospedale di Conegliano. Anche questo è un problema che noi conosciamo da lustri, non è, poi ci si ripete, no? Nel senso che poi
a prescindere dal candidato sindaco che ha sempre, quando è candidato, la bacchetta magica, ma quando diventa sindaco la bacchetta sparisce, e anche il sindaco. E devo dire che al momento sì, è vero che ci sono delle problematiche inerenti all'ospedale, e lì è ovvio, ci vuole un sindaco che sappia, come dire, battere i pugni, che abbia conoscenze e aderenze, ecco il discorso che dicevo, anche il collegamento provincia-regione, e che quindi batta i pugni anche, non dico contro, ma conoscendo ed essendo, come dicevo, un filone in cui la Lega è, diciamolo, sia in città, sia in provincia, sia in regione, si può discutere serenamente, ma sicuramente Vittorio Veneto non perderà, questo mi sento di poterlo dire, non perderà sicuramente l'ospedale, anche perché ha un comprensorio di centinaia di migliaia di persone che non possono di sicuro andare a Conegliano, prendere la macchinetta e andare a Ogliano o andare in autostrada se ti succede qualcosa. Poi comunque abbiamo anche un reparto di Ottorino Laringoiato che è l'eccellenza, voglio dire, quindi insomma cerchiamo di essere positivi, non facciamo, come dire, terrorismo, perché comunque l'ospedale c'è e rimarrà. Ci fermiamo un attimo per una breve pausa e rientriamo fra un paio di minuti. A dopo. Rieccoci in studio, la città che vorrei, abbiamo ospite questa sera il candidato sindaco Giovanni Braido. Allora, proseguiamo le domande, nel frattempo anche in questa pausa pubblicitaria da parte del pubblico sono arrivate, vi ricordiamo sempre c'è la possibilità di inviare un SMS o un WhatsApp al numero che vedete in sovraimpressione. Ci ha scritto nuovamente Fiorella che aveva posto la stessa domanda una settimana fa anche alla candidata sindaca Mirella Bagliana. Serravalle, cosa intende fare per via Martiri della Libertà? Immagino si intenda il porfido, la pavimentazione. Allora, lì via Martiri della Libertà l'ho fatta io, penso tra il 1999 e il 2009. E già all'epoca, perché lì c'è stata la volontà amministrativa e politica, ma so che aveva delle difficoltà strutturali già a suo tempo. Adesso non entro nel merito, però posso dirle che come cittadino veramente sembra di andare in barca, perché è molto pericolosa e quindi bisogna intervenire, questo sicuramente, perché è un tratto molto pericoloso ed è proprio andando in macchina si vede che quindi
sicuramente sarà nell'ambito stradale delle ristrutturazioni delle strade. Che tra l'altro era uno degli interventi che l'assessore ai lavori pubblici Bruno Fasan aveva annunciato nei mesi scorsi, che però non ha avuto attuazione. Non lo so. E rimanendo a Serravalle, lei cosa ne pensa di un'eventuale pedonalizzazione del centro storico? Allora, anche lì mi ha mandato una persona non di Vittorio una email nel quale appunto mi diceva: ma perché non pedonalizzate Serravalle e quant'altro? Lì il problema non è pedonalizzare o non pedonalizzare, il problema è se diciamo Serravalle, quel tratto, abbia la potenzialità poi, per quello che riguarda i commercianti, anche di poter, come dire, vivere. Nel senso che, ad esempio, la stessa critica mi era stata rivolta ai tempi quando si facevano i sensi unici. E anche lì i commercianti si erano giustamente o ingiustamente lamentati dicendo che mettendo il senso unico in fase discendente che non ascendente ci sarebbero state problematiche per i negozi, per le attività commerciali. Poi diciamo che con il tempo c'è stato un assestamento. Per quello che riguarda Serravalle, secondo me si può fare una sperimentazione, però la si può fare contestualmente ad un rilancio di Serravalle stessa, il teatro ad esempio, fare qualcosa, delle manifestazioni di importanza che portino persone, allora in quel caso ha senso pedonalizzarlo gradatamente. Pedonalizzare così, tanto per dire abbiamo pedonalizzato, secondo me non è una cosa intelligente da fare, è una cosa da fare, sicuramente da provare, però deve essere contemperata anche con interventi di carattere turistico e culturale, allora in quel caso sì, però provare si può, però ribadisco, non subito, secondo me. Ecco, lei parlava di sensi unici che sono stati fatti durante le amministrazioni di cui lei era vice sindaco, diceva sono stati un po' col tempo digeriti, però Ceneda viene evidenziato, insomma c'è una problematica di arrivare in piazza Giovanni Paolo I, è stata più volte anche evidenziata nel corso di questi anni, in relazione anche al restauro e al riammodernamento del Museo della Battaglia. Sì, è vero che c'è un problema di accessibilità di Ceneda, però è anche vero che purtroppo, ahimè, le strade sono quelle, nel senso che sono strette. Anche oggi mentre andavo, la strada di fronte, diciamo, alle suore, al collegio delle suore, quella via del Fante, via Cenedese, sì. È veramente strettissima, credo ci siano delle grosse evidenti difficoltà per le macchine in doppio senso. Certo, è vero che ci sono delle difficoltà che noi possiamo poi valutare, ma non è che puoi fare dei grandi, anche qui bisogna essere onesti, se tu cambi la viabilità a Ceneda, e si può provare, è chiaro che però devi risistemare, ridefinire tutta la viabilità, perché quando tu cambi una strada devi cambiare sistematicamente tutto. Quindi è una cosa anche questa che va ponderata. Sicuramente si può intervenire, però bisogna verificare che non si migliori da una parte, detta in dialetto, che non si è pezzo il tacon che sbrego, insomma, ecco, detta. E quindi è una valutazione che bisognerà fare lì con i tecnici, con i flussi, quando si fece a suo tempo, con i flussi, con lo studio dei flussi, dei passaggi delle macchine e quant'altro, perché non è facile. Ci arrivano altre domande dai nostri telespettatori. Allora, lei dice: sono tornato per finire quello che ho lasciato 15 anni fa. Muffil, cosa proponete di fare? Guardi, la Muffil anche qui sinceramente era stata acquistata a suo tempo perché c'erano i famosi contratti di quartiere e si pensava col finanziamento di riuscire a rilanciare quell'edificio e purtroppo ci siamo trovati con questo contenitore che oggettivamente
non è una bella cosa da vedere, insieme ad altri edifici che sono abbandonati. Diciamo che secondo me adesso pensavo anche a questo come ad altri edifici, non mi sono mai, a dire la verità, non mi sono mai interessato, ma non so se se il comune, visto che sono state fatte molteplici aste andate deserto, non so se possa, come dire, a trattativa privata possa svendere, perché obiettivamente non puoi riguadagnare i soldi che hai speso a suo tempo. Questo riguarda magari la Mafil, ma altri immobili che hanno poi vincoli da parte della sovrintendenza, le varie scuole elementari e quant'altro. Secondo me, se fosse possibile, io anche per poco, ma mi libererei di questi immobili che ormai sono veramente imbarazzanti. Sempre dal pubblico, Scuola Sauro di San Giacomo. Lei chiede, lei è tornato per finire quello che ha lasciato 15 anni fa, forse il telespettatore immagino magari si riferisca anche al fatto che per la vecchia scuola, o forse no, la nuova scuola di San Giacomo, la nuova scusi Sauro, il progetto originario prevedeva di realizzare, se non ricordo male, ulteriori aule, una palestra che sono rimaste sulla carta. Una cosa che a me è dispiaciuto non fare è stata la palestra. Era un mio pallino che volevo realizzare perché pensavo a suo tempo che si potesse ristrutturare l'edificio dove adesso dovrebbero fare la farmacia e di fare la palestra dove invece è stata fatta la scuola. Bisogna innanzitutto vedere se vi è la possibilità, come dire, urbanisticamente di allargarsi e quindi di poter di allargare la scuola e di fare la palestra. Se fosse possibile, è chiaro che potrebbe essere la seconda, dopo le piscine, la seconda grande opera che potrei fare, non di più, in 5 anni. Vedevamo intanto le immagini della vecchia Sauro che è stata acquisita dalla Vittorio Veneto Servizi. Al volo, lei cosa ne pensa di questo progetto per portare lì la nuova farmacia? Mi sembra che sia stata accolta bene da parte dei cittadini di San Giacomo. Diciamo, ricordiamoci sempre che San Giacomo è un comune nel comune, ha una grandissima abitabilità, ci sono molti cittadini a San Giacomo che vivono e che votano. E sempre a San Giacomo un altro problema che io mi sono posto è il problema proprio ambientale di inquinamento, perché lì qualsiasi cittadino vada a San Giacomo, specialmente nelle ore di punta, vediamo un grandissimo traffico e secondo me lo smog è a livelli altisonanti. Sarebbe da fare quella famosa bretellina per, come dire, deviare, defluire il traffico, però anche lì bisognerebbe sentire cosa ne pensano i sangiacomesi. Bretellina, mi collego al traforo, arriva una domanda da casa, come vorrebbe completare l'operazione traforo? Durante la sua amministrazione, insomma, venne dato il là per realizzare il primo stralcio del traforo. Sono passati 3 anni dall'apertura. C'è questo secondo stralcio sulla carta fino all'ospedale di Costa. Sì, adesso bisognerà verificare con gli uffici vari la tempistica e la possibilità appunto di procedere, ma questo secondo me bisogna valutarlo, se mai sarò lì, con gli uffici competenti, anche perché non sono un tuttologo e non vorrei dire delle cose che potrebbero stonare un po' con la realtà delle cose. Sì, mi collegavo con la bretellina perché ovviamente perché vede che sono tante cose poi. No, chi finanzia è comunque sempre l'ANAS e quindi i soldi insomma. Noi ringraziamo. E ancora altre domande ci arrivano. Parlava prima di verde e allora un telespettatore dice obbrobrio della struttura dell'Italcementi chiuso da decenni. Siamo a Sant'Andrea, un polmone verde o un parco per i cittadini vittoriesi o per la provincia? L'Italcementi credo che sia proprietà privata. Io non me la sento di dire che compro per dopo trovarmi magari un altro edificio da tutelare. Lì sarebbe da parlare con la proprietà e vedere cosa vogliono fare, se ce la vogliono lasciarla così, ma
mi ricollegherei invece al problema ambientale dell'area ex Carnielli. E lì la cosa a me disturba, perché è stata acquistata l'area ex Carnielli e ubi comoda ibi incomoda, cioè c'è un proprietario che ha acquistato, magari vorrei sapere quando mi bonifica l'area, perché a questo punto un amministratore degno di tal nome gli manda una letterina e gli dice: scusa, cosa vuoi fare da grande? Perché se la vuoi lasciare così mi va anche bene, però l'inquinamento c'è, sei tu il proprietario e ti assumi oneri e onori, e quindi ti dai da fare o ti faccio causa, detta fuori dai denti. Arriva poi una domanda sui contributi alle associazioni, Sì. da voi definiti, dice questo telespettatore anonimo, mance elettorali che non sono stati approvati. In caso di vittoria, riuscirete a rispettare i tempi per fare i bandi e consentire alle associazioni di organizzarsi per tempo per l'organizzazione degli eventi programmati, come ad esempio quelli estivi? Perché conoscendo la macchina comunale è sicuramente difficile. Guardi, non è vero. Nel senso che, ribadisco, io so per esperienza personale che se una cosa ti interessa e all'amministratore interessa, la fa. Quindi si torna sempre su quel discorso, ci si nasconde, come su certe cose ho detto non si possono fare, qui le posso dire tranquillamente che ci sono cose che si possono fare, come in questo caso, se si vuole una determinata manifestazione, i soldi ci sono, si trovano e la tempistica c'è. Se non si vuole fare o non si ha le idee chiare, si lascia passare il tempo e i risultati poi si vedono. Ci arrivano un sacco di domande. Oggi ci sono io. Allora, c'è anche chi dice via Caprera è dissestata, via Roma pure. Sì, ma questa, ribadisco, questa è una politica che dopo, adesso non voglio essere per carità, però dopo i 2 mandati che abbiamo fatto noi, è come una parabola, dal 2009 fino al 2024 c'è stata assolutamente un'assenza amministrativa. Mi dica un'opera che è stata fatta in 15 anni a Vittorio Veneto, un'opera di prestigio che sia stata fatta a Vittorio Veneto. Noi in 10 anni, dal 1999 al 2009, mi dispiace, ma questa è la realtà oggettiva. L'ospedale di Serravalle, i sensi unici, Traforo di Sant'Augusta, scuola nord, scuola sud a San Giacomo, manifestazioni di tutti i tipi che sono sparite tutte, dalla mostra del Prosecco, mostra artigianato, la Treviso Marathon, sono sparite tutte. Allora, come dicevo prima, se siete contenti adesso che la situazione sia questa, sapete chi votare. Posocco, Miatto e Darè, è il triumvirato. Se la cosa non vi va bene, sapete che io posso essere un'alternativa. Bisogna essere chiari, perché io rimango anche stupito che ci sia gente che si è lamentata fino a ieri, no? Anche colleghi di lavoro che si sono lamentati e poi sono in lista oppure sono lì che tirano avanti il carro, che non è più un carro perché è un carretto, e continuano a tirare avanti in questa maniera. Io dico, signori, il cittadino vittoriese ha l'intelligenza per capire, ha l'intelligenza, io auspico, per mandare a casa questa amministrazione, questa maggioranza e dare la possibilità di amministrare qualcuno che possa essere capace. Abbiamo parlato tanto di opere pubbliche, interventi, politiche giovanili. Immagino, insomma, abbiamo sentito prima gli anziani, ma c'è anche un'attenzione ai giovani nel suo programma elettorale. Certamente, quando parliamo di politiche giovanili bisogna ritornare, secondo me, a delle realtà vere, non virtuali. E quindi in questo caso, sia da un punto di vista culturale sia da un punto di vista sportivo, ecco la piscina ad esempio e la valorizzazione di quel polo sportivo, deve essere una indicazione per i giovani, perché lo sport da sempre ti forma il carattere, ti dà uno spessore e una, come dire, mens sana in corpore sano, ti dà la possibilità anche di, come dire, di sviare da certe ormai, così dire, abitudini che sono un attimino, parlo di internet, parlo di social, parlo di altre cose che diciamo deviano da una costruzione mentale e culturale il giovane, insomma, quindi
anche in questo senso noi avremo attenzione da questo punto di vista, cercando di venire incontro alle esigenze. Però vede, è vero che la politica per una serie di motivi non piace, però se noi guardiamo le liste di tutti, vediamo che giovani tra i 20 e i 30 anni sono pochissimi. Questo dimostra che giustamente o ingiustamente il giovane per vari motivi non si interessa della vita pubblica, ed è un fatto molto grave, perché vuol dire che ha la testa e l'attenzione su altre cose che solitamente non sono cose positive, sono cose negative. E poi c'è questo, come dire, tempestamento, scusate il termine, forse l'ho sbagliato, questo tempestare il giovane di tutte queste informazioni specialmente negative, che secondo me assolutamente non fanno del bene per il giovane di per sé stesso. E qui la famiglia, secondo me, dovrebbe essere un filtro un po' più spesso per aiutarli. Ecco, sono le 21:50, quindi ci avviamo verso la conclusione, il tempo stringe. Un'altra domanda da casa è: nel caso non andasse al ballottaggio, darà libertà di voto o darà indicazione su chi appoggiare per la corsa a sindaco? Un eventuale compromesso storico sarebbe fuori ogni logica politica cittadina? Chiede Edoardo. Ma guardi, siamo in democrazia, ognuno fa quello che crede. Non ho mai creduto al capoccia che dà l'indicazione di voto, nel senso che poi sono dell'idea che ognuno fa quello che si sente di fare, e ribadisco, non è detto che una persona che sia di sinistra sia peggio di una di destra o quella di destra sia meglio di quella di sinistra. Un cittadino è libero di votare come meglio crede. Io sinceramente non sarò quello che darà indicazioni, lascerò libertà di voto, come è giusto che sia, secondo me. Lei sperava in un centrodestra unito per sua candidatura, e mi riferisco al fatto che Forza Italia non la sostiene. Speravo che qualcuno avesse un po' di più buon senso data l'età, quello sì, perché secondo me quando arrivi a una certa età fai il nonno e mettiti a lato, non dico di metterti dietro, mettiti a lato, fai il padre putativo, dai consigli, hai fatto una carriera brillante, ringrazia Dio e riposati. Ecco, questo mi sento di dire. Ecco, e sull'alleanza con Fratelli d'Italia chiede Claudio cosa pensa di questa alleanza, non pensa di camminare sull'oro? In che senso? Bisognerebbe chiederlo. Ma insomma, noi abbiamo un governo di centrodestra in cui è incluso anche Fratelli d'Italia, per cui è un partito di destra, fa parte del centrodestra, non ci trovo niente di innaturale, non parliamo delle solite cose, esiste il centro-sinistra, esiste il centro-destra, non esistono più i comunisti, non esistono più i fascisti, esiste un partito che può essere definito conservatore e un partito che può essere definito riformista, punto. E con questo si va avanti. Aspetti, perché adesso nel frattempo arrivano tante domande. Bene. Sì. Allora ne facciamo un'altra e poi proprio ci avviamo alla conclusione. Dice: ma io sto qui, volentieri. Ma abbiamo dato per la par condicio a tutti un'ora di tempo. Lo so. Quindi breve come risposta. Cultura in questi anni, a differenza dei lavori pubblici, è un settore che ha funzionato molto bene, scrive. Cosa prevede il suo programma per la cultura? Prevede che sicuramente cercherò, come sono convinto di questo per altri reparti, di trovare un tecnico d'area, perché bisogna che ormai l'amministrazione sia gestita da persone che hanno competenze, non persone che hanno fatto carriera nel partito, ma sono persone senza arte né parte. Vede, in politica ancora, purtroppo, lo dico anche contro la mia persona probabilmente, si fa ancora carriera senza averne le competenze. Forse è per questo che molti comuni e molte regioni o molte province e quant'altro poi non lavorano bene. Ci vuole competenza. Se non c'è competenza non si va da nessuna parte. Quindi un tecnico per la cultura, e se non sbaglio lei vorrebbe anche un tecnico per il bilancio. Sì, e anche per l'urbanistica. Quindi di area. In caso di vittoria attingerà da... dopo bisogna decidere, non sarò solo io che decido, il famoso codice Cencelli che tutti conoscono, bisognerà un attimino, però chiederò a tutte le componenti, se mai dovessi diventare sindaco, a tutte le componenti
dell'alleanza delle persone che siano tecniche, perché insomma non se ne può più di persone che senza arte né parte, che fanno gli assessori di vari referati senza aver visto neanche la materia di cui si devono occupare. Quale città dunque vorrebbe Braido e la sua coalizione? Una città, come ho già detto, entusiasta, una città che così un po' più dinamica, una città più dinamica, e per aver questo, secondo me, un cittadino deve essere orgoglioso della propria amministrazione, a prescindere dalla colorazione politica, che sia donna o che sia uomo, ma che sia in grado di dare una scossa alla città. Arriviamo all'ultima domanda: perché l'8 e il 9 giugno votare lei e la sua coalizione? Votare me perché io amo la mia città, come direbbe qualcuno, ma la amo nel vero senso della parola. Io in questi 15 anni ho sofferto come cittadino, perché avendo fatto amministrazione so che un amministratore pubblico, se vuole, può fare e può fare bene. In questi 15 anni si è fatto poco e si è fatto male. Io sono sicuro che ci metterò tutto l'impegno assoluto per fare il meglio per la mia città. Grazie a Giovanni Braido, candidato sindaco. Grazie a voi, per ai cittadini. 5 liste, e la città che vorrei ritorna ospitando un nuovo candidato sindaco. Lunedì 6 maggio, sempre alle ore 21, in diretta avremo con noi il candidato sindaco Gianluca Posocco. Queste e tutte le altre puntate le potete rivedere sul sito della Tenda TV, www.latendatv.it, oppure sui canali social. Ringrazio come sempre Federico qui alla regia e i tecnici che consentono la messa in onda della trasmissione. Io vi do dunque appuntamento a lunedì 6 maggio e vi auguro una buona continuazione di serata.